Indesiderati. Ogni mattina da 4 anni mi sono svegliata con pane, pianto e caffè nell'acqua. Queste mani estinte e le mani freddissime. È il sogno che mi premeva nel duodeno, la domanda asprissima se esistesse almeno una preghiera diversa per te e per tenerci calmi, meno bestie e meno urlanti. In un unico cerchio di fuoco. Amore mio, io per ogni secondo insieme aggiusterei il volano delle esatte parole del Salmo, quella preghiera per i diseredati, gli indesiderati, i poveri stolti del cuore quali siamo. Ma, continuando come cuccioli nella tana, la felicità non è né di questa terra né dell'altra. L'amore la prima volta arriva, poi si impara. Due volte in tutto, forse tre. La terza allora si ricorda delle due passate con maturità e rispetto. L'amore primo non bussa, così non sa se in casa ci sarai. L'amore secondo concorda il luogo e conta l'ora. La possibilità che non sia dato tutto il volto, ma poi giunge puntuale e giusto, perfettamente intero nel quadrato del giorno e della notte. Con sera e pomeriggio ai suoi lati dovuti. L'amore numero uno rovina sui bordi delle colline, cade come l'astronave abbattuta sulla rotta del cielo, imbestionale, catastrofico nella sua luce, sfonda una porta terremota il mattino. L'amore numero due prepara il calore nei vestiti, protegge il viso con le mani, impara a stare zitto 2 giorni di fila. Sceglie la banchina più nascosta, accende il fuoco nel bosco, ma sicuro, in mezzo alle sue pietre. Solo l'amore primo sa il primordiale ferro e mistero, l'amore secondo, il balocco è una storia tutta intesa e conosciuta. Proprio l'amore primo, che perde la coincidenza, fa salire il seguente sul treno, al suo posto, col suo biglietto. Poi tutta la vita tenterà l'ingresso da una stazione all'altra. Forse saluterà alzando gli occhi solo passando, quando l'amore secondo dorme caro, sereno e non si accorgerà di niente.